è lì dall'inizio con il suo canone d'aria i miei trabucchi in petto e il cinci schiare delle faccende umane la morte che non demorde l'albergo delle ore un pianoforte a pioggia ricettacolo di nuvole indossate una volta e poi dissolte la cipria metteva sigille ai timori armati fino ai denti erano i versi le oscene proposte in giochi di associazioni e dissonanze improvvisa altalena rivelò una culla con criterio semplice una nene e discende battesi male da un ramo spezzato una bifurcatura una separazione di nascite poi stagioni orzi ventilati alla prima delle correnti l'ultima premura il refrigerio del sangue Luca Crastolla